prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Più o meno fa così, più o meno recita così questa formula. Allora, l'avrò ascoltata migliaia di volte, ho perso il conto, ma vi assicuro che tutte le volte che mi ritrovo dinanzi a degli sposi che pronunciando queste parole si commuovono, non solo, non riescono addirittura a pronunciarle queste parole, talmente sono consapevoli dell'importanza di queste parole. Allora io, ragazzi, io ho una scossa, non so voi, ma io ho una scossa. Oggi è accaduto una roba del genere, mi sono commosso, sì, perché molto spesso non si dà peso alle parole, no, si è molto superficiali. Cioè, prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia. Sì, non so se mi spiego.